Anche in Sardegna, alle elezioni europee, Fratelli d'Italia si conferma il partito più votato, con il 24,77%. Segue il Partito Democratico, che raggiunge il 24,16%. Bene, se si considera il dato nazionale, il Movimento 5 Stelle, che sull'isola si attesta al 16,9%. Cresce anche Alleanza Verdi-Sinistra, al 10%. Dietro il rosso-verdi Forza Italia, che raccoglie il 9,79%. Crolla invece la Lega, dal 27,5% di 5 anni fa al 5,5% di questa tornata elettorale. Per quanto riguarda le preferenze, Giorgia Meloni, Presidente del Consiglio e leader di Fratelli d'Italia, fa incetta di consensi in Sardegna, 61.673. Alle sue spalle Angela Quacquero del Partito Democratico, emerge come la sarda più votata, 40.864 preferenze per la Presidente dell'Ordine degli Psicologi di Cagliari, che supera così la segretaria Dem Elly Schlein, ferma a 20.573 voti. Cinzia Pilo del Movimento 5 Stelle si posiziona al terzo posto con 27.010, seguita da Salvatore De Ida di Fratelli d'Italia, 25.502, 23.558 preferenze per Ilaria Salis di Alleanza Verdi-Sinistra, 20.647 per Michele Cossa di Forza Italia, seguito dal pentastellato Matteo Porcu, 6.565, e da Maddalena Calia, sempre di Forza Italia, con 13.263. Il rosso-verde Francesco Muscau raggiunge 9.521 voti, mentre Gianni Fresu di Pace, Terra e Dignità si ferma a 4.990. Per la Lega, Lina Lunesu ottiene 3.750 voti, mentre Roberto Vannacci raccoglie 15.162 preferenze. Un dato preoccupante emerge da questa nuova tornata elettorale ed è quello relativo all'affluenza alle urne. La Sardegna si piazza all'ultimo posto in Italia, con solo il 36,89% degli aventi diritto al voto, che si sono recati ai seggi, contro una media nazionale del 49,7%.